Nel turno infrasettimanale, valido per la settima giornata, al Fittipaldi il Francavilla è incappato contro il Molfetta nella prima sconfitta a casalinga della stagione. Decisivo una rete di pizzutelli nella ripresa, accostate ai Lucani il secondo cappò di fila, in un match però povero di occasioni. Dopo una prima fase di studio, al ventitresimo, Corroce fallisce una ottima opportunità calciando alto da buona posizione dopo un rimpallo favorevole. La risposta degli ospiti arriva al ventisettesimo su un tiro cross di Boccadamo su cui Prisco è attento. L'ultimo episodio del primo tempo è un sinistro di Demo Leon che sorvola di poco la traversa. La ripresa prosegue sulla stessa falsariega della prima frazione. La prima conclusione è di Melillo ma termina fuori bersaglio. Al quarto d'ora Fedella è entrinare dalla sinistra ma sul suo suggerimento nessuno arriva all'appuntamento. Al ventunesimo arriva la svolta. Su punizione della trequarti, Legari tocca per Pizzutelli che, da fuori, lascia partire un gran destro che finisce all'angolino. I sinnici tentano la reazione ma si fanno vedere solo su un colpo di testa che termina alto. In classifica, i rosso-blu, dopo questa battuta d'arresto, restano fermi a quota 12 e, domenica prossima, faranno visita alla team Altamura. Grazie a tutti.